Ecco la situazione meteorologica. Una nuova ondulazione sul nord Italia ha favorito lo sviluppo di un sistema ciclonico sul Mar Ligure, precipitazioni anche intense quest'oggi sulla Liguria, ma prima di un temporaneo miglioramento che avverrà già nella serata, ma soprattutto nella giornata di domani. Nel corso del pomeriggio miglioramento con ampie schiarite nell'Imperiese, sole che farà capolino anche fino al Genovesato, mentre residue e deboli precipitazioni interesseranno gli entroterra del Levante. In serata il miglioramento sarà su tutta la Liguria. Venti da nord, sempre a carattere tra debole e moderato, mare inizialmente mosso ma in graduale calo fino a poco mosso, temperature massime stazionarie non oltre i 16 gradi. Per domani, venerdì 13 marzo, i previsori della Limete si attendono una giornata soleggiata con cieli sereni in mattinata e qualche nube sui versanti padani del settore centrale nel Levante, con la formazione di cumuli nel corso del pomeriggio nel primo entroterra, ma senza piogge. Venti tra deboli e moderati a regime di brezza, mare poco mosso. Temperature minime in calo, massime in lieve aumento.